La legge Roncalli fu una legge rivoluzionaria che molti paesi invidiarono all'Italia, perché fu una legge che con appena 4 articoli smantellò il sistema piuttosto burocratico, piuttosto macchinoso, farraginoso del Ministero dei Beni Culturali, perché introdusse la possibilità di affidare ai privati attraverso una gara la gestione dei cosiddetti servizi aggiuntivi dei musei, che sono il ristorante, la biglietteria, gli spazi, la libreria, il bookshop, il guardaroba e via dicendo, lo spazio dedicato a quello che pensavo diventasse il merchandising, cioè molti musei avevano la possibilità di riprodurre alcune collezioni e di metterle in vendita, e quindi traendo profitti. Parte di questi profitti sarebbero ritornati poi al Ministero di origine, non al Ministero delle Finanze, quindi fu una piccola rivoluzione. Poi quella stessa legge scardinò il sistema della consorteria corporativa dei custodi dei musei, che erano veramente il principale ostacolo al funzionamento dinamico, al funzionamento moderno dei musei italiani, perché facevano scioperi, perché non consentivano l'apertura durante la sera, per esempio, o insomma impedivano il funzionamento corretto. Perché questo fu necessario? Perché per decenni i musei, come pure la scuola, come pure l'università, furono gestiti in Italia come ammortizzatori sociali, non come istituti destinati a favorire la diffusione della conoscenza, a favorire la diffusione della cultura, a favorire lo scambio oppure l'approfondimento di alcune tematiche, la ricerca e via dicendo, bensì come strumenti che dovevano garantire la pace sociale, cioè come degli ammortizzatori sociali. C'era personale in esubero dagli ospedali o c'erano personale in esubero dai bidelli della scuola, che cosa si faceva? Invece di riciclarli e di dare loro la possibilità di seguire dei corsi di formazione, venivano spostati da un'amministrazione all'altra ed inseriti in questo organico, nell'organico di un museo, di una soprintendenza, che diventava poi un organico eccedentario rispetto alla necessità, e pletorico, e soprattutto che non favoriva il funzionamento, la fluidità del sistema. Roncalli quindi, con l'aiuto dei suoi giuristi, riuscì in pochi mesi a vincere questa battaglia per dinamizzare, per rendere più moderni i musei italiani. Tenga conto che all'epoca era un'assoluta novità, nessuno parlava di valorizzazione della cultura o di valorizzazione del patrimonio. C'era un'idea piuttosto, diciamo, arcaica, molto costituzionale, legata naturalmente all'articolo 9 della Costituzione. L'Italia garantisce e promuove la difesa della cultura e del patrimonio, ma non c'era l'idea, che è invalsa negli anni a seguire, nei decenni a seguire, che oggi sta prendendo il sopravvento, che la cultura è un fattore dinamico nella produzione di ricchezza dell'intero paese. E la legge Roncalli fu in un certo senso il primo segno, il primo grande rivolgimento che andava nel senso poi dimostratosi vincente nei decenni successivi. Tutto